Il palcoscenico è un atto d'amore. Da un timido sussurro possono nascere energie sconosciute, che non nascono dalla forza, ma dal contatto con l'anima, con gli universi degli occhi che hanno la grazia di inventare altri universi. È un'arma inoffensiva, ma la più potente, quando due occhi diventano uno e ha il privilegio di vedere il meraviglioso e tragico viaggio che intraprendono i sorrisi e le lacrime. La vita. La catarsi di quel sentimento di liberazione dal dolore che scorre nelle vene di una vibrante preghiera, fonte di inimmaginabile pace, che vede in una lieve nuvola un ciclone e in un ciclone amore. Il respiro di un'onda che tante onde dovrà affrontare per diventare mare. Il mare è come il cuore. Un artista lo cavalca questo cavallo brado che non si fa domare e di amore non ci si disseta mai. Con la sua arte vede le sirene che divorano la volontà, il miraggio che divora, avidità, che ci allontana davvero bene, il viaggio della vita. Vede ombre potenti in quello che splende, vede quanto dolore c'è nella luce. Il centro è sempre l'io. C'è chi lo usa spargendo cenere e chi lo dà agli altri. Né i primi né i secondi hanno vita facile. Mentre i primi vivendo per se stessi sono immagini di nebbia che si dissolverà priva di sostanza, i secondi hanno una croce sulle spalle destinati agli strapiombi degli arcobaleni, della lotta tra carne e spirito. La rosa dei venti della realtà. Tu, caro Pietro, hai visto tutto questo con gli occhi di un bambino che non vede né peccato né colpe, ma solo innocente amore. Pietro, sei il padre che non ho avuto, che il destino mi ha onorato di dare in questa opera immortale il ferroviere, come il miglior padre che potessi avere per sempre. Il tuo Sandrino, lo sai, è vicino a te quando guardo le stelle, dove finalmente avrai trovato la pace che tanto hai dato e che poco hai avuto, papà, uva.